Primo Levi, se questo è un uomo Voi che vivete sicuri nelle vostre tiepide case Voi che trovate tornando a sera il cibo caldo e visi amici Considerate se questo è un uomo Che lavora nel fango, che non conosce pace Che lotta per mezzo pane, che muore per un sì o per un no Considerate se questa è una donna Senza capelli e senza novi Senza più forza di ricordare Vuoti gli occhi e freddo il grengo Come una rama d'inverno Meditate che questo è stato Vi comando queste parole Scolpitele nel vostro cuore Stando in casa Andando per via Coricandovi, alzandovi Ripetetele ai vostri figli O vi si sfaccia la casa La malattia vi impedisca I vostri nati Torcano il viso da voi E stando in casa Noi Non è vero E il rischio E il rischio Ma non è vero si